I fantastici superpoteri faremo un salto in avanti di 20 anni fino ai giorni nostri, grazie ai miei capezzoli del futuro! Prendile una e falla girare! Una bottiglia di birra sul muro! Una bottiglia di birra! Prendile una e falla girare! Sarò bottiglie di birra sul muro! Cavolo! Ci sono voluti vent'anni ma ha finalmente finito con la stupida canzone! Lei avrà un pisciama rosa quando verrà! Lei avrà un pisciama rosa quando verrà! È il momento, Rocco! Quasi! Hai preparato il step! Considera l'olfatto! Fibbo! Io preparo l'area di visione! E ogni anno è un po' di città! Vincita questa scia! Le fricciole del timano sembrano una delizia! Un po' più vicino! Adesso c'è un po' più a testa! Anche un verissimo esagerato! Oh, così va bene! Stai vant'anni ragazzi! Eccomi! È da dare il nostro sciapefito! Gli zuccoli! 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 Non è bello come alcune cose non cambino mai il mio show preferito con i miei due amici preferiti! oh Oh, accegabri, non abbiamo altre cassette. Oh, o Townsareth magnifica in questo periodo, vero, Efer? Chissà se manchiamo qualcuno. Non sai quell'affare che hai tra le fiamme? Ehi, è il telecomando del razzo! Ehi, tu non ce li sufici a drillielli? Qui sei dicendo che la fiamme deve rimportarti a casa, ma da incanduccato tra le tue fiamme per mezzarti! Come voglio addonnatare queste cose? Ragazzi, stiamo passando la terra Prendiamo questa facilità Spendete il bussante Spendete il bussante Spendete il bussante Spendete il bussante Ragazzi, a quanto pare non siamo più negli anni 90 Spendete il bussante